Musica Tu ti metti a sinistra? Musica Poi questi che sono usciti Ti fai rientrare Tra un quarto d'ora e ti fai rigiocare Bene Allora la palla quando siamo così vicini Non la tiriamo così, Luca Non la tiriamo così, che ci prendiamo sul viso Passiamola in questo modo dal basso Prendela Luca Questo poi, questo passaggio qua Proviamo? Pronti? Tutti e quattro insieme Via, piano, piano Vai Luca, a chi la devi passare? Vieni Lorenzo Bravo Vai, passa Via Vieni più vicino Francesco Vieni più vicino Pronti Via Bravo, bravo Vieni Vincenzo Bravissimo Via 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 Bravi Bravi Stop seats Via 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 Non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì. ...